Dal Vangelo secondo Luca. Una buona domenica a tutti. Già da varie domeniche il Vangelo ci presenta Gesù in viaggio verso Gerusalemme. Abbiamo notato spesso questo fatto e oggi ci viene raccontato il suo incontro con 10 lebbrosi. Tutte le malattie erano ritenute un castigo di Dio per i peccati, ma soprattutto la lebbra era il simbolo stesso del peccato. Dio, dicevano i rabbini, se ne serviva per punire gli invidiosi, gli arroganti, i ladri, i responsabili di omicidi, falsi giuramenti, incesti. Lebbra in ebraico si dice tzaraat e viene dal verbo tzara, che significa colpire. Il lebbroso era una persona colpita da Dio a causa dei suoi peccati. Il libro del Levitico dà le disposizioni su come dovevano comportarsi i lebbrosi, dovevano portare le vesti strappate, il capo coperto, velati fino al labbro superiore e poi, se qualcuno si fosse avvicinato a loro, dovevano cominciare a gridare: allontanati perché io sono un lebbroso. Era detta la lebbra sorella della morte. Come mai viene spontaneo accostare la condizione del lebbroso a quella del peccatore? Basta pensare cosa comporta il fatto di essere lebbrosi. Anzitutto, la lebbra è una malattia, lo sappiamo, che fa perdere la sensibilità. Non si muore di lebbra, si muore perché si è persa la sensibilità, non si distingue più il freddo dal caldo, la carezza da una ferita, cadere nel fuoco, tagliarsi un dito. Uno non si rende conto del male che si sta facendo. La condizione del lebbroso che ha perso la sensibilità è una parabola di ciò che accade a chi perde la sensibilità morale, non si rende più conto delle conseguenze delle scelte che fa. Per lui va tutto bene, fa ciò che gli piace, la vita pare che continui ancora come prima, ma le cose cambiano. Tu resti in vita, non muori, ma diventi una persona lebbrosa. Dice il profeta Isaia: guai a coloro che chiamano bene il male e male il bene, cambiano le tenebre in luce, la luce in tenebre, l'amaro in dolce e il dolce in amaro. È esattamente ciò che accade a chi perde la sensibilità morale, non distingue più il bene dal male, proprio come accade al lebbroso che perde la sensibilità, e le conseguenze sono drammatiche perché la persona si deturpa, diventa brutta, ripugnante. È proprio ciò che accade a chi ha perso la sensibilità morale. Si disumanizza senza accorgersi. Pensiamo alla persona corrotta, violenta, il criminale. Non diciamo certo che è una persona bella. Seconda caratteristica del lebbroso: è emarginato. È emarginato perché è ripugnante. Difatti queste persone erano costrette a vivere fuori dall'abitato, e anche di chi ha perso la sensibilità morale ci si tiene alla larga, si cerca di evitarlo. Si dice di una persona antipatica: tutti lo evitano come un lebbroso. È ciò che accade a chi vuole impostare la propria vita in modo diverso da ciò che propone Cristo. Non diventa una persona bella, attraente, anzi è una persona da cui tutti cercano di stare alla larga. E poi i lebbrosi erano persone lontane da Dio, impure, rifiutati non solo dagli uomini, ma anche da Dio, perché Dio è Dio della vita. Il lebbroso è il simbolo del morto. Cosa ne pensa Gesù di queste persone
che indubbiamente si trovano in una condizione disperata. Gesù incontrerà 10 lebbrosi, ma sono l'immagine di ciò che Gesù pensa di un'altra lebbra che rende brutti, che rende deformi, disumani il peccato. Cogliamo il suo pensiero nell'episodio che ci è riferito soltanto da Luca e che è presentato nel brano evangelico di oggi. Ascoltiamolo. Lungo il cammino verso Gerusalemme, Gesù attraversava la Samaria e la Galilea. Entrando in un villaggio, gli vennero incontro 10 lebbrosi, che si fermarono a distanza e dissero ad alta voce: «Gesù, Maestro, abbi pietà di noi!» Appena li vide, Gesù disse loro: «Andate a presentarvi ai sacerdoti». E mentre essi andavano, furono purificati. Gesù ha certamente guarito dei lebbrosi, ha guarito tante malattie e nessuno ha mai negato che Gesù abbia compiuto questi gesti di amore, ma il modo come gli evangelisti raccontano i prodigi operati da Gesù non sono mai solo delle informazioni che ci vogliono dare, cronache di un fatto, divengono sempre delle parabole che vogliono indicare che cosa accade all'uomo che è segnato dal peccato quando incontra Cristo, e per noi Cristo lo incontriamo nel suo Vangelo. Bene, noi ci accosteremo oggi a questo testo come a una parabola dell'incontro dell'uomo rovinato dal proprio peccato con il Vangelo. Gesù entra in un villaggio e gli vengono incontro 10 lebbrosi. Questo è già un dettaglio che ci mette sulla strada dell'interpretazione parabolica di questo racconto. Infatti è difficile immaginare che questi lebbrosi fossero in un villaggio, loro dovevano rimanere fuori dal villaggio e che vadano incontro a Gesù uscendo dal villaggio. Il villaggio, che cosa significa nei Vangeli? Lo sappiamo cosa significa il mare, non è cronaca, è il simbolo del male, dell'antivita. Il villaggio che cosa rappresenta nei Vangeli? È l'immagine della tradizione, rappresenta il mondo vecchio dal quale bisogna uscire e non tornarci. Ricordiamo per esempio quando Gesù cura il cieco di Betsaida, lo porta fuori dal villaggio dove sono tutti ciechi, la pensano tutti allo stesso modo e sono convinti di vederci. E Gesù alla fine dice al cieco: non tornare nel villaggio. Lui aveva la casa a Betsaida, come faceva a tornare a casa senza entrare nel villaggio? Impossibile. Non doveva entrare nel villaggio, nel modo di pensare e di ragionare e di vivere di tutti. Notiamo poi che non si parla di uno, ma di 10 lebbrosi. Numero 10 indica la totalità, pare proprio che qui l'Evangelista voglia indicarci ciò che accade quando Gesù entra in un villaggio dove tutti sono lebbrosi, gli vanno incontro, e che cosa accade quando incontrano Cristo. Tutti vuol dirci Luca siamo lebbrosi. È l'immagine del nostro mondo che adesso incontra Cristo. Anzitutto direi la presa di coscienza di queste persone che vanno incontro a Cristo, sanno di essere lebbrosi, non è che si adattano e accettano la loro condizione rassegnati, siamo tutti così, ci comportiamo tutti allo stesso modo. No, davanti a Cristo presentano la loro miseria, la loro impurità e cominciano a gridare: Gesù, Maestro,
abbi pietà di noi. Non gli chiedono la guarigione. Chiedono a Gesù che prenda atto della loro condizione e entri con loro in un rapporto diverso da come fanno tutti. Loro si sentono lontani dalla famiglia, dagli affetti, dagli amici e anche da Dio. Non possono nemmeno pregare perché dicevano i rabbini: tu lebbroso sei un maledetto, sei un colpito da Dio, quindi se preghi Dio lui non ti ascolta. Loro si rivolgono a Gesù e gli dicono: tu come ci vedi? Non puoi fare nulla, non ci accogli neppure tu. Appena li vide, Gesù dice loro: andate a presentarvi ai sacerdoti. Cosa stabiliva la Torah? Stabiliva che quando uno riteneva di essere guarito dalla lebbra, in realtà dalla lebbra non si guariva. Quando uno però capiva che non aveva più i segni della lebbra, e per lebbra loro intendevano qualunque malattia della pelle, allora doveva andare dal sacerdote, mostrare se stesso, il proprio corpo, e il sacerdote riconosceva che lui non era lebbroso e poteva quindi tornare in società. Gesù dice a questi 10: andate dai sacerdoti. Notiamo una cosa molto bella. I lebbrosi, lo vedremo tra poco, sono composti da giudei e da samaritani. Quando le persone si ritengono giuste, brave, buone, sono separate. Quando prendono atto di essere tutti malati, fragili, deboli, non si odiano più, stanno uniti e insieme che pregano e insieme obbediscono a Gesù, con fiducia, perché andare dai sacerdoti vuol dire presentarsi loro e far riconoscere che loro non sono più malati. E questa è l'immagine dell'incontro della nostra umanità con Cristo. È una parabola. Pensiamo alla nostra umanità di oggi. Come la potremmo definire? Quante brutture ha? È inutile elencarle, ma le conosciamo molto bene. Guerre, violenze, ingiustizie, emarginazione. È un'umanità lebbrosa. L'abbiamo resa brutta noi, non distinguendo più il bene dal male. Facciamo ciò che ci piace, ciò che ci interessa. Dopo 7 mesi noi abbiamo già consumato tutte le risorse che la terra è in grado di riprodurre. Ma questo non ci interessa. Si arrangeranno le prossime generazioni, ma abbiamo reso lebbrosi i mari, l'aria che respiriamo, le foreste che abbiamo disboscato. Questa è la nostra umanità che fa queste cose. Un'umanità che tutti diciamo ci sono tante cose belle, ma tante brutture. Adesso, se questa umanità obbedisce al comando di Gesù, mettiti in cammino seguendo la mia parola, tu te ne vieni fuori da questa situazione, ma ti devi lasciar guidare dalla parola del Vangelo. E difatti, mentre questi lebbrosi sono in viaggio, sono purificati. Era il villaggio che li rendeva impuri. Era il villaggio che li rendeva brutti, lebbrosi. Concretamente per noi, la nostra umanità è resa brutta proprio da questa logica che è quella dell'edonismo, del fare ciò che piace e basta, non pensare al bene del fratello, non essere guidati dall'amore che ci è predicato da Cristo e dal Vangelo. È questo che rende brutta e lebbrosa la nostra società. E poi facciamo anche l'applicazione alla nostra condizione personale. Accadono le stesse cose. Nel momento in cui si allontanano da questo modo di ragionare, di pensare e di vivere, escono dal villaggio, cominciano ad essere curati. È il cammino, è l'immagine del cammino che noi personalmente e
noi come famiglie, come società, anche come comunità cristiana, dobbiamo metterci in cammino per seguire le indicazioni dateci dal Vangelo e veniamo curati dalle nostre lebbre. Non immediatamente, ma lungo il cammino, come è accaduto a questi 10 lebbrosi. E giungiamo così all'ultima parte del brano, quella del ritorno di uno solo per ringraziare Gesù. Sentiamo. Uno di loro, vedendosi guarito, tornò indietro lodando Dio a gran voce e si prostrò davanti a Gesù, ai suoi piedi, per ringraziarlo. Era un samaritano, ma Gesù osservò: non ne sono stati purificati 10? E gli altri 9 dove sono? Non si è trovato nessuno che tornasse indietro a rendere gloria a Dio all'infuori di questo straniero? Egli disse: alzati e va, la tua fede ti ha salvato. Siamo così arrivati al punto più difficile del racconto, perché uno solo è tornato a ringraziare e Gesù si meraviglia, si rattrista e dice: non sono stati purificati in 10 gli altri 9. Dove sono? È strana questa risposta di Gesù perché noi avremmo reagito in un modo diverso. È stato Gesù a dire andate dai sacerdoti e loro hanno obbedito. Sono andati dai sacerdoti, uno solo ha disobbedito e è tornato indietro subito. Noi avremmo reagito in modo diverso. Ci saremmo rivolti al lebbroso guarito e gli avremmo detto: che bello, tu sei tornato subito, ma ricordati che devi poi andare a mostrarti ai sacerdoti per poter poi tornare in società bello. Ma mi hai trovato per caso, tu lo sai che sono in cammino, forse sei tornato indietro per paura che poi dopo non mi avresti ritrovato. E gli altri come stanno? Sono guariti anche loro? E certamente torneranno poi magari con le loro famiglie, i figli, le mogli, per ringraziare. Direi questa è l'unica ricostruzione dei fatti che ha una logica. Allora ci chiediamo come si spiega l'amarezza di Gesù. Perché di per sé non avrebbe motivo di rattristarsi. Uno è tornato, gli altri verranno dopo. Basta prendere il testo così com'è. Gesù non si lamenta del fatto che non sono venuti a ringraziarlo. Verranno a ringraziarlo, ma che non abbiano dato gloria a Dio. E chi ha dato gloria a Dio non è stato un giudeo, ma uno straniero. Colui che non poteva entrare nel Tempio, l'escluso. Lui ha dato gloria a Dio. Gli altri no. Che cosa si intende per dar gloria a Dio? Quando è che Dio si rivela in tutta la sua gloria? Noi pensiamo subito che Dio manifesta la sua gloria quando dispiega la sua forza, la sua potenza, per esempio quando divide il Mar Rosso in 2 parti o quando si schiera contro i nemici e li sconfigge. Dio rivela la sua gloria quando riesce a manifestare la propria identità. Lui la manifesta sempre, ma non sempre gli uomini sono in grado di cogliere questa sua identità, che è di colui che ama in modo incondizionato. E per capire questo ci vuole una sensibilità spirituale. Nella guarigione della lebbra si è manifestata la gloria di Dio. È una parabola che mostra come Dio si rapporta con i peccatori, con chi ha la vita rovinata. È un Dio che non esclude i lebbrosi, va loro incontro, li accarezza e li cura. È in questo che si rivela il vero volto di Dio, il Dio che non ama l'uomo perché è bello, ma con il suo amore lo rende bello. Questa è la gloria di Dio. Chi avrebbe dovuto coglierla? Avrebbero dovuto coglierla
coloro che erano stati preparati dai profeti ad avere questa sensibilità spirituale, questa progressiva rivelazione del volto di Dio dell'Antico Testamento, portava proprio alla luce piena che è Gesù di Nazaret. Ecco, non sono stati i giudei, ma è stato uno straniero, il quale ha avuto questa sensibilità di cogliere che sul volto di Cristo, sul suo modo di rapportarsi con i peccatori, splendeva l'amore incondizionato di Dio. E allora il messaggio per noi oggi. Chiediamoci, abbiamo colto noi questa gloria di Dio? Per esempio, abbiamo mai riflettuto sul fatto che è stato il Vangelo a rendere bella la nostra vita? Noi siamo cresciuti, molti di noi almeno, educati secondo la logica del Vangelo. E se noi abbiamo seguito questa logica siamo diventati persone belle, liberati da tutti i nostri difetti, o almeno molti dei nostri difetti che ci rendevano brutti di fronte agli altri, scostanti. Ci abbiamo mai pensato che è stato un dono di Cristo, un dono del suo Vangelo? È stato il Vangelo che ha purificato la nostra mente, il nostro cuore da pensieri, da sentimenti, da risentimenti, da rancori, da scelte che ci avrebbero allontanato dalla vita e dalla gioia. Ci rendiamo conto che è stato il Vangelo e diamo gloria a Dio del dono che ci ha fatto? Chi di noi ha mai ringraziato il Signore che con il suo Vangelo ci ha fatto capire quanto è bello il rapporto di coppia nella fedeltà coniugale, nell'amore incondizionato? Non è un merito nostro se siamo stati fedeli a quello che la sua parola ci proponeva, ma è quella parola che ci ha liberato da tutto ciò che ci avrebbe reso brutti, infelici. Chi ha realmente preso coscienza che è la parola del Vangelo che sta purificando la nostra società da una mentalità edonistica che rende tutti più infelici e che ci porta a comportamenti disumani? Ci siamo resi conto che è il Vangelo che cura questa società? Abbiamo mai ringraziato il Signore che ci ha fatto capire con il suo Vangelo il valore della vita, dal suo sorgere fino al suo naturale tramonto, che ci ha fatto capire il valore della famiglia? Noi cristiani dovremmo essere i primi a renderci conto e a dar gloria a Dio che è l'annuncio del Vangelo che cambia il mondo, che purifica la società. Ma ci crediamo realmente? Fino a quando noi non canteremo la nostra lode a Dio per questi doni, non abbiamo colto la sua gloria, il suo amore. Avrebbero dovuto capirlo i giudei, e queste cose le dovremmo capire noi cristiani per primo. Abbiamo trovato degli stranieri, dei pagani, i quali hanno capito come il Vangelo, quando è accolto, cambia la società. Forse se ne sono accorti loro prima di noi. Che cosa dice Gesù adesso a questo lebbroso? Va, la tua fede ti ha salvato. Non dice ti ho curato io con un miracolo. È la tua fede che ti ha fatto diventare bello, che ti ha liberato da tutte le brutture che ti impedivano il rapporto con gli altri e con Dio, così pensavi. La salvezza viene dalla fede. Cosa significa fede? Non vuol dire, lo sappiamo, che Dio esiste, che Cristo ha dato dei buoni insegnamenti. La fede vuol dire che quando ascolto ciò che mi dice la parola del Vangelo, io mi fido, gioco punto la mia vita su quello che il Vangelo mi dice. Se io do questa adesione, la mia fede mi salva. Auguro a tutti una buona domenica e una buona settimana.